conoscerti. Quando stasera verrò, offrimi del buon vino, magari rosso, e parlami di te. Stasera vorrai solo conoscerti di più, sapere di quando piangi, di quando ne hai voglia, sapere di quando il mondo ti spaventa o ti procura stanchezza profonda, sapere se alla gioia hai mai dato fiducia. Stasera vorrai solo che smettessi quella maschera un po' rubida nella quale sei costretto, poiché nel tuo intimo ho intuito un'essenza diversa palpitare. È vera, vivace e decisamente tenera, e potrebbe brillare d'una luce inconsueta.